Ciao a tutti ragazzi, benvenuti sul mio canale. Oggi sono qua con il modello BTS50, ovvero il Tribit Home, l'altoparlante domestico di Tribit, un orologio che include varie funzionalità che adesso vi farò vedere. Partiamo dalla struttura, molto elegante, ben rifinita, uno stile quasi retro, costruito in materiale plastico con un'elegante finitura in tessuto, ve lo faccio vedere. Qua sotto abbiamo il tasto per settare l'orologio, per impostare l'ora, la data, i giorni, e qua c'è una piccola batteria che serve per mantenere la memoria dell'orologio. Sul fronte è presente anche un piccolo sensore di luminosità e in base alla luce nell'ambiente aumenta o diminuisce la luminosità dell'orologio. Possiamo riprodurre musica, vabbè, col Bluetooth. Dopodiché abbiamo l'aux, la radio FM e la scheda SD. Abbiamo tre modalità di luci personalizzabili, ovvero la luce questa qua bianco calda, standard, le luci che vanno a ritmo di musica, la numero 1 che è un po' più tranquilla e la numero 2 che va proprio a ritmo di musica, e dopo luci spente. Riaccendiamo la luce. La luce ha 4 livelli regolabili. Premendo contemporaneamente il tasto meno per abbassare o più per alzare, assieme alla lampadina, vi faccio vedere. Adesso ho sbagliato. Ecco. Ecco, ogni tanto capita di sbagliare, ma così è al minimo. Facciamo tornare al massimo livello. Esatto, adesso è al massimo. Possiamo scegliere tra vari colori, però solo la luce bianca calda è regolabile. Vi faccio vedere premendo le due frecce, quella di sinistra e quella di destra, contemporaneamente insieme alla lampadina. Andiamo a cambiare il colore. C'è purple, yellow, giallo, orange, red e green, ciano, blu, e siamo tornati al white. Altra funzionalità, abbiamo dei suoni per rilassarsi integrati nella cassa, ve li faccio sentire. Il primo è il rumore bianco. Il secondo è il rumore delle acque del mare. Poi abbiamo light music, musica leggera, rilassante. Dopodiché la pioggia, il rumore della pioggia, il suono della pioggia. E anche adesso ho saltato per sbaglio l'ultimo. Eccolo qua, il suono degli uccelli. Abbiamo la funzione della sveglia. Premendo il tasto con sopra la sveglia possiamo disattivarla o attivarla, e per regolarla teniamo premuto più di 2 secondi. Ok, vabbè, impostiamo un orario a caso. Qui possiamo scegliere quando farla suonare, se tutti i giorni, se nel weekend, se solo un giorno. Ci sono 4 funzionalità, mi sembra, 3 o 4. Diamo l'ok, qua possiamo scegliere la suoneria, c'è anche il classico bip bip bip. Ok,
e dopo possiamo anche scegliere il volume della nostra sveglia. Il volume minimo è 5, non si può farla suonare a un volume inferiore. E qua anche la nostra luce, possiamo scegliere anche la luce sulla sveglia, oppure anche luce disattiva. Altra funzionalità sleep, possiamo impostare un timer, ad esempio 0 è disattivata, 15, 30, 60 o 90 minuti, in modo che possiamo addormentarci con i nostri suoni rilassanti o con le luci e dopo si spegne tutto in automatico. Possiamo anche memorizzare le nostre stazioni radio preferite andando sulla radio per appunto, ecco, premendo il tasto multifunzione per più di 2 secondi e qua scegliamo dove salvare la frequenza. Ed è fatta. Possiamo anche, premendo questo tasto qua multifunzione e il tasto source, tenendoli premuti insieme, adesso non funziona, ecco, possiamo cambiare la regione d'ascolto, tra Europa, America o Giappone. Ovviamente c'è anche la funzione snooze per disattivare la sveglia quando sta suonando. Un po' scomodo da disattivare perché bisogna tenere premuto il tasto snooze per almeno poco più di 2 secondi, oppure premendolo solo una volta la sveglia riparte all'incirca dopo 10 minuti. È presente anche la funzione True Wireless Stereo su questa cassa per accoppiarne 2 in stereo e raddoppiare la potenza di uscita, oltre ad avere un vero suono stereofonico. Basta premere il tasto Source per 5 secondi o poco più per attivare il TVS. Il volume andiamo dal minimo di 0 fino a un volume massimo di 16. Allora vi faccio vedere qua dove va il nostro alimentatore. Questo qua è l'ingresso AUX, dove adesso c'è collegata un'antenna esterna che troverete nella confezione, che serve per migliorare il segnale, anche se però possiamo ascoltare la radio anche senza questa, con questa avremo un segnale migliorato. Qua c'è l'ingresso per la scheda micro SD, e dopodiché abbiamo sul lato una porta di ricarica USB tipo C per caricare i nostri dispositivi con una corrente di uscita massima a 5 volt di 3 A e ne abbiamo una protetta da un gommino, faccio vedere, tradizionale di tipo A, sempre per caricare i nostri dispositivi, dai tablet ai telefoni, qualsiasi cosa che funzioni a 5 volt, con una corrente di uscita massima di 2,1 A. Parliamo della sua funzione principale, ovvero l'audio. Qua abbiamo un amplificatore in classe D da ben 25 watt, con un woofer da circa 7,6 cm e un tweeter da 3 cm circa. I watt sono distribuiti 15 sul woofer e 10 sul tweeter. Inoltre abbiamo un radiatore passivo per bassi posto sul retro da circa 9 cm di diametro, molto grande. Una risposta in frequenza che va dai 60 Hz fino a 20 kHz, Bluetooth di tipo 5.0 con una portata di circa 30 metri e il codec audio è SBC, quindi anche qua ancora nessuna implementazione da parte di Tribit per i codec ad alta qualità. Un peso di circa 910 grammi, altezza circa 22 cm
per 15 cm di lunghezza e 9 cm circa di profondità. Ma come suona questo altoparlante? Allora, il suono è sorprendentemente dettagliato per il prezzo a cui è proposto. Viene venduto a circa 99 euro sul sito di Amazon Italia, mentre sul sito Tribit costa circa 10 euro in meno, siamo sui 90 euro. Comunque, parlando di suono, il tutto è ben amalgamato, con ottimi bassi che si fanno sentire, ma sempre ben controllati, anche al massimo volume e senza particolari riduzioni. Arriverete a un punto del volume in cui sentirete solo un aumento sulle medio-alte. Medi caldi e alti definiti, anche ai massimi volumi, senza problemi di presenza eccessiva come su altri altoparlanti della stessa fascia di prezzo, e mai taglienti. Suono pastoso, mi è piaciuto, riesci a sentire dettagli dai brani musicali che su altre casse simili non ci sono. È potente e riesce tranquillamente a insonorizzare stanze di medie dimensioni, volume massimo non esagerato ma comunque di buon livello. Se non avete comunque abbastanza, c'è la funzionalità True Wireless Stereo e comprandone un'altra potete così raddoppiare il volume di uscita e avere un vero suono stereo. Il suono risulta molto equilibrato tra le varie frequenze e esente da distorsioni anche al massimo livello di volume. Quali dimensioni fanno la differenza? Difatti i bassi non vengono limitati come su prodotti più piccoli e rimangono potenti anche al massimo livello di ascolto. Adesso andiamo a sentire come suona.
loving, 'cause I'm drowning in something and I can't come out. Just show me loving, I need your loving. Need myself in enough. It's like being a doctor to a crushing heart. I want you to know how bad it hurts. You put it beside along my heart. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Hold me, lover. I need you, lover. 'Cause I'm falling in too quickly and I can't break free. Just hold me, lover. I need you, lover. Give myself ain't enough. It's like being alone in a crashing car. I need you to know how bad it hurts. Hearing the sound of my broken heart. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Oh, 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 are you dreaming of me now? The way I do. Bene ragazzi, che dirvi di più su questo speaker? Tribit continua a sfornare prodotti veramente ottimi. Se siete interessati all'acquisto ricordatevi che non ha la batteria e quindi è uno speaker totalmente da casa. Al prezzo proposto direi che è ottimo, soprattutto per la qualità sonora e per le funzionalità che integra. Bellissime anche le luci RGB. Potete vedere, questa è la modalità 2, sarebbe quella che va a ritmo di musica. Come vi ho già detto prima, lo potete trovare sul sito di Tribit su un costo in circa di 90 euro, mentre su Amazon siamo sui 99 euro, quindi 10 euro in più circa, 99-100 euro. Se siete interessati all'acquisto vi consiglio di acquistarlo come ho fatto io sul sito di Amazon tedesco, perché il costo è nettamente inferiore a quello italiano, è in vendita circa 50 euro e se ci sono altre tipologie di offerte o coupon potete applicarci, quindi potete pagarlo ancora di meno. E a 50 euro uno speaker del genere secondo me è veramente regalato. Io vi saluto, spero che il video vi sia piaciuto e noi ci vediamo al prossimo video. Un saluto a tutti.